Dopotutto sì, ma è così, alla fine, sa, quando si vince come ho potuto vincere io, il prezzo della mia vittoria qui tra le mie mani, lo sa che cosa è parso? A me donna, che cosa è sembrato? Un insulto, sì, a me donna, dico, perché sarebbe stato facile anche per me, sa, far vincere l'attrice. Facile allora, facile anche per me la vita. Bastava insudiciarla questa vittoria, un poco, non molto, con lodi che andavano all'attrice perché la donna le aveva procacciate. Non aver mai potuto tollerare questa confusione della donna e dell'attrice. Non aver voluto salvare l'orgoglio dell'attrice che vuol vincere sola, per quel che vale. Presunzione di credere che quanto c'era in me di nuovo, di vivo nella mia arte, questo soltanto e nient'altro mi dovesse bastare per vincere. Ho vinto sola. Ma sola come sulla cima di una montagna nel gelo. Mi sveglio in mezzo ad un silenzio e ad una luce che non conosco e a cose che per me non hanno senso. Sono più. Com'è? Che sento? Dove mi trovo? Che cosa ho nelle mani che non ho più nemmeno la forza per sollevarle? Questo orgoglio ad aver vinto. Sì. Buono soltanto per legarmelo al collo ed affogare. Ecco tutto. Quando non se ne può più. Mi giuro che si pensa alla fine. Si pensa se ne valeva la pena. Perché bisogna che qualcosa alla fine la dia la vita, no? La dia? La dia? Io ho dato tutto a me stessa sempre senza mai pensare a me. Vedermi trattata come se non dovessi sentir nulla, come se fossi di marmo. Ecco certe impudenze, cose, sa, di quelle che ti torcono le viscere dentro come una fune. Le notti passate a piangere, senza veder più la ragione del fatto che stai perdendo gli anni migliori della tua vita. Ho vinto. Sì, ho vinto. Ma eccomi. Così. Non ne posso più. Non ne posso più.